È difficile trovare una definizione per questo che è l'ultimo film di Mike Lee, Happy Go Lucky, che in italiano è stato tradotto con La Felicità Porta Fortuna. Sicuramente questo è un film che, diciamo, più o meno mantiene l'ottimismo in sito nel titolo e potremmo dire che effettivamente si può definire una commedia romantica, anche se questa è una definizione un po' abusata. Poppy, la protagonista del film, affronta le ombre della vita con solare ottimismo, come l'Amelie di cui è l'epigono, ma al contrario di quanto accadeva nel film francese, le ombre della vita non sono rovelli sentimentali proprio altrui, ma precisi problemi sociali. Lontana da qualsiasi tentazione postmoderna, la pellicola si inserisce nella solida tradizione britannica di un cinema che è, prima di tutto, sociale. Mike Lee si concede una gradevole vacanza dai temi che gli sono cari e che hanno caratterizzato a fondo il suo cinema, confezionando una commedia dai toni leggeri senza dimenticare che, sullo sfondo, la vita e le sue ombre danzano incessantemente il loro waltzer.